Per l'ennesima volta assistiamo a un rinvio di questo contributo d'accesso, adesso viene introdotto con l'ultimo regolamento al 1° luglio, quindi di fatto è destinato a essere messo in funzione con la prossima amministrazione, visto che a maggio c'era comunque le elezioni. Si parte dunque il 1° luglio 2020. Ai visitatori di Venezia non pernotanti sul territorio comunale o in strutture venete convenzionate con il comune sarà chiesto il contributo d'accesso che andrà dai 3 agli 8 euro. In Consiglio Comunale è stata approvata la modifica al regolamento di attuazione, ma ci sono degli aspetti, sottolinea l'opposizione, che andrebbero riesaminati. Il dato più emblematico è che i parenti dei residenti della terraferma fuori dalla regione dovranno pagare la tariffa intera di accesso alla città qualora dovessero venire a trovare i parenti per andare poi a Venezia, cosa che invece non devono fare tutti i residenti del Veneto oppure magari qualche turista che viene nel nostro litorale. Insomma. Quindi ci sono delle evidenti differenze che noi abbiamo posto all'attenzione di questa amministrazione, ma che come sempre questa amministrazione è stata sorda. L'emendamento presentato dall'opposizione non è servito a molto. Il dato preoccupante però non è soltanto il contributo d'accesso che viene rinviato per l'ennesima volta, ma che di fatto questa amministrazione in questi 5 anni non ha voluto e non ha saputo gestire il tema più importante oggi, soprattutto per il Venezia Centro Storico, cioè il tema della gestione dei flussi turistici. Abbiamo visto i varchi che poi sono apparsi e poi non sono stati mai chiusi e poi sono stati tolti. È stato detto che da 2 anni che si vuole contare i turisti, adesso l'ultimo annuncio è per Carnevale del 2020. Nel frattempo l'unica cosa che abbiamo visto apparire in modo evidente in tutta la città sono i numerosi alberghi, gli autobus pieni, una condizione di vita che difficilmente può essere sostenibile per i nostri residenti.